Alla donna Anche quando la vita non può dare E quando lei gli sfugge dalle dita È ancora pronta Gli altri a consolare Il suo sguardo profondo e luminoso È come un faro acceso in mezzo al buio Lei è quel fiore tenace e pur grazioso Che sboccia tra le mura al sol di luglio I suoi capelli bianchi sono argento Le sue rughe sono fili di saggezza È lei la gran custode Ed il memento Di quel che tutti chiamano bellezza Grazie